Provare la legge di Vangelo come se fosse la prima volta E' così normale che non si faccia uccidere per due tue ore Le domande le facciamo al Signore ma poter riuscire a farci le loro Che cosa c'entra con la nostra vita? Fra la signa la cor, forse l'avete sentito parlare Quanto vicini vi sentite alla logica del buon pastore Per te lo sanno in termine di dare e non in termine a Sono io la tua forza che saprai cercare Sono io le campare che gli eri Sono io la sua breggio, perché io mi devo interessare anche di quello altrui Sono io la tua vita che non hai venduto L'unica senza potere di riprenderla Sono io l'alba nuova che dovrai cercare E' difficile trovare una persona che dà la vita per un altro Sono io insieme a Cristo venuto a salvare Ma se un uomo domani ti chiederà Dare la vita a essere in schiavo Diggli che sono le ali Io sono le ali Della sua libertà Duggsi ad uskripe le Duggsi ad usiness Dutt nehmen a ris仜 da 1 Duggsi ad usata Duttuttering D� Grazie a tutti